testa franca, la gana testa nera e l'altra bianca. Adesso mi metto la prova. La mia Bruxelles della Pupisa, la gana testa bianca e l'altra grisa. La mia Bruxelles della Licera, la gana testa grisa e l'altra nera. La mia Bruxelles della Versilia, la gana testa nera, l'altra vermiglia. La mia Bruxelles de Lugano, che tu chi so di te conto una mano. La mia Bruxelles de Cadenazzo, non si fanno rime. La mia Bruxelles de Piacenza, la sederva, la camisa e le proprie senza. E se son porteva cacciamo tutti pazza. E se son porteva vai coraggio. E se con la caretta, forza dai, se la caretta lavano, ripetere via, se la caretta lavano, è comune, mi ha detto che vi darà un premio se canterete tu, se la caretta lavano ti dà veloni, e se son la semplice, forza lì, e se son la semplice, e se son la semplice, la sigaretta. In un libro che io ho scritto intitolato Il Gran Libro di Parolacce e che mi legittima poi a dirne qualcuna, ho scritto anche nella prefazione, che le prefazioni me le faccio sempre io per non andare a chiedere agli altri altre cose, che le parolacce italiane sono volgari, quelle venete sono deboli, le bergamasche sono straniere, le parolacce torinesi pungono, le genovesi sono marinare, le bolognesi sono sanguigne, le fiorentine effeminate, le parolacce romane offendono, le napoletane fanno ridere, le parolacce baresi sono sferzanti, le parolacce sarde sono gutturali, le parolacce sicule sono prepotenti e le parolacce milanesi sono bonarie. Quando voi mandate dar via, vada via, capito? È una roba bonaria, dire pirla una persona è bonaria, poi è stato trattato sapientemente. Questa è la parolaccia. Quest'altra di quest'altro libro che vi presento subito perché dopo ne parleremo durante la cosa, intitolato Attenti al gufo, racconta queste storie che io racconto io, le storie teatrali, che sono nate in 55 anni di teatro, cercavo di barare, ma 55 anni di teatro sono abbastanza. Le parolacce, i derivati composti, quando usarle e con quale tono. Prendiamolo una a caso, prendiamo il pirla che ho detto prima, che ormai è diventata più che una parola, è diventata una giaculatoria, no? Uno dice pirla, cerca pirla e allora va lì e trova la parolaccia, adesso non, eccola qua, derivati composti, tessetum, pirla. Quando usarle? Sempre, con quale tono? Intercalante. E poi il tono brutto, il tono cattivo, il tono gridato, il tono affettuoso. Il tono affettuoso qual è? Pirlon, tessetum pirlon. Sentite che bello, vi riempie la bocca, no? Intendo dire che il pirlon, no? Dire pirlon è affettuoso, no? Pirletti, come complimento, no? Tessetum pirletti. Si presta a tutte queste cose qua. E poi marito e moglie, io ho trovato delle persone che lo comperavano per litigare tra loro. Voi sapete, per esempio, voi che sapete il milanese, Tamberla o Tamberlan, Selverdì, balordo, sciocco, tampus, nanerottolo, bimbetto, e tafanari, è quella roba lì, è il lato B il tafanari. Oggi si chiama lato B, e qua ci sono tutte, qua ci sono tutte perché i vecchietti sono molto importanti. Questa è la storia di un vecchietto che a 80 anni aveva il vizio di correre dietro le donne, tant'è vero che il verso principale è per quel pisci che a 80 anni gade cure gadrea i tusan. Facilissimo, poi italiano, poi milanese.
Sapete cosa vuol dire scurlera? Scurlera? La sbagliatura della calza della donna. Una volta si sbagliava la calza, lì col sapone si tamponava, tracchete, prima di coglierla e portarla ad ornamento. Adesso spesso le calze si buttano via, si va al supermercato e ne compra un altro paio. Queste cose si dimenticano, ma le nostre nonne magari le sanno ancora, le nostre nonne. Certo, via andare. Altre parole, rudei de cursa? Sapete cosa sono i rudei de cursa? Le scarpe a punta di vernice che si mettono il sabato per andare a ballare. Mai andate a ballare con le scarpe di vernice a punta? Che poi quando tornate a casa avete un dito dentro l'altro, no? Perché sono talmente a punta che fate fatica anche a ballare, però si scarliga, si scivola, via andare. E questa l'Odissea di Giovanni detto Corri, per quel bisica buttantanga di pure che trentusa. Veloce pedalava il trociciclo verde rosso, se suonava il campanello che pareva di Vespello. Andava il suo triciclo da Sesto alla Bovisa, trasporto di rottavi, di ferro latte e ghisa. Ma un giorno che una bionda le attraversò la strada, e mi pianti che il triciclo me ne freghi che vuoi tre, per quel bisica buttantanga gade fuori che tranquilla. Ma quando tornò indietro sul triciclo era sparito, per quel bisica buttantanga gade fuori che tranquilla. Essendo che i tricicli per l'urba minga via, certamente un po' sbarba la scondiuse le gratava. Un giorno che giocava a bocce col pierino, il rigolo tirava la boccia sul pallino, passò di una bionda vestita di organzino e che pienti una sbucciata, me ne freghi che vorrei, per quel bisica buttantanga gade fuori che trentusa. La boccia andò a finire sulla faccia del pierino, per quel bisica buttantanga gade fuori che trentusa. Le è andata neanche mal, gradavo il puntico al pierino, lui per grazia del Signore le sta poca San Vitoro. Un giorno al quarto piano puliva una ringhiera, doveva verniciarla per quella stessa sera, si vide passare sotto una bionda capinera, vuoi la gana qua in scurlera, me ne freghi che vorrei, per quel bisica buttantanga gade fuori che trentusa. Si sporse forse troppo e cade secco nella via, per quel bisica buttantanga cade fuori che trentusa. La salma l'ha composta in via Luigi Mangiagalli, l'hanno spina sul giornale, quanti don al funerale. Addosso in paladino, dov'era sempre festa, i santi col sorriso scuotevano la testa. Passò una nuvoletta con una donna bionda, faccina da merenda, quasi quasi che vorrei, per quel bisica buttantanga cade fuori che trentusa. Ma mentre l'inseguiva all'improvviso la sentì un rombo, giovanista minga curva, era mamma del signor. Ma l'era troppo tardi per fermarsi e che c'entrava, la sentiva un sciafum, le urlai del calderone. Laggiù nel fuoco eterno, tra forte e tanta baia, Giovanni rincorreva le bionde in calzamaglia, e quando stava quasi per prenderle al suo laccio, veniva un diavolaccio e che diceva col borbone: giovane a 80 anni, seppe non tu cai tu sa, quel che parla le belle se vede, te convento caghi tu, quel che parla le belle se vede, te convento caghi tu. Donna bella le insidiata, donna bruta le scansata, ma per vana pastrugnata, ma è la bruta de sedata che la vera indormentata. Uomini e donne, quando mettono sulla vera, cominciano a fare la vita di galera. Qui che si crede in più se scalter, a in più se ciula di ghiatter. Capite bene? Capite o no? Ah, sì, bene. No, no. Per esempio, questo è il proverbio del macio milanese o del macio lombardo.
pan, non pane, pan, vin e gnocca, e se il ver più cacca e il fiocca. Grandioso, è grandioso. Prendete una penna e scrivetelo perché questo è fantastico. È il vantaggio di tutti qui che hanno il Q basso, le che fa prima di alter a setas. Se ci